Sento qualcuno che sta facendo il massaggio Avete finito di farvi il massaggio ai piedi? Lo sapevo che eri tu, Bubi Lo sapevo, cioè, lo sapevo troppo Loro accendono la macchina E si fanno i massaggi Ecco perché sentivo plin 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 Ho finito ora di registrare un video con Sasha Che penso uscirà domani E ho ancora la tachicardia Da quanto mi sono spaventata Non potete immaginarlo Penso che passerò tutta la giornata a fare questo Alexa, accendi la luce Alexa, spegni la luce Ok Grazie Alexa Siamo Lelly e Kelly Le tue scarpine, oh yeah Cucu Siete te Chi è zoro? Chi è zoro? Lui è il mio zoro Yavn Niente Ah, buongiorno Lui è il mio zoro